Ok, bella ragazzuoli, missione in carico di oggi è usa la radio locale, bisogna interagire su 5 radio ragazzi, le posizioni sono 5 Andiamo subito a vedere la prima posizione della radio, che si trova esattamente in questo punto Che è qui pingato Ok Andiamo ad interagire, il posto pingato è questo E passiamo alla seconda location Seconda location ragazzi, ci troviamo alla stazione meteorologica, di fianco a Scogliere, quindi questa è la posizione Andiamo subito ad interagire con la seconda radio ragazzi Come vi ho fatto vedere prima, la seconda location è di fianco a Scogliere Scorsese Dove c'è quel caseggiato piccolino, come vedete Si può fare in qualsiasi tipo di modalità ragazzi, quindi io lo sto facendo in singolo, quindi Si può fare in singolo, in lista squad, in duo, come volete È abbastanza semplice la missione E questa è la seconda location ragazzi, questo è il ping Andiamo ad interagire E passiamo alla terza location Terza location ragazzi ci troviamo a Foschi, praticamente a nord-est di Foschi Questa è la posizione esatta ragazzi Ve la pingo, così la vedete E andiamo direttamente ad interagire E anche la terza è andata E passiamo ragazzi alla quarta location Quarta location ragazzi ci troviamo al pub Quindi qui Sulla montagna a sud di Brughiera ragazzi Vi faccio vedere esattamente dove si trova Vi faccio rivedere il ping ragazzi Comunque penso che se giocate da un po' Conosciate il posto Ok Allora ragazzi arrivandoci frontalmente Ovvero da questo lato Quindi dall'entrata principale Dobbiamo semplicemente che andare alle spalle della casa Quindi proprio dietro E ce la troviamo qua Facile facile Ok ragazzi passiamo al quinto e ultimo posto Ok ragazzi quinta e ultima posizione Ci troviamo a Pantano Questa è la posizione esatta In quest'isoletta qua Ok Se zoomate la vedete Ce la troviamo praticamente Di fronte a un container Interagiamo ragazzi E una volta che abbiamo interagito su 5 Radio locale La missione è bella che è completata ragazzi Come sempre spero che il video vi sia stato utile Bella bella Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti